Lo devo pur portare al parco a fare i bisognini Ho capito, ma proprio qua Scusi, eh, con tutti i posti che ci sono Proprio qua deve venire Ma perché si preoccupa? Guardi che è educatissimo, eh Guardi, glielo dimostro, scettico Tenga forte Per favore, ne dico che ho paura dei cani Anche lei Già c'ho in mano un gabbiano che mi mette in agitazione Scusi, prenda il suo Sì, me lo dia Guardi se non siamo educati in famiglia Mi hai detto qualcosa io Non so Merda Ma dai Ma per favore Eh, si sposti di lì, no? Si sposti di lì, non ho capito Non so, sta lì, non ho capito Eh Dai Merda Ma dai Ma dai, ma signora Ma dai Mi ho detto di spostarsi di lì Ho capito, ma c'entrare una volta il vasino È ancora un cucciolo, eh Un cucciolo, ma intanto caga come un leone Sì, dai Mi ho detto di si aiutti da Sì, io ti ho detto di ciò Da, no ho detto di lì, non ho detto di lì